Vive insieme ai ratti, lo saprai Quando fai il tuo nome, tardi Ormai sai quel che sognavo Ride quando orliamo Non si nomina Bruno Arex! Ah! Che c'è, bastatore? Che combini? Eeeh, stavo ballando, non si nomina Bruno Ah, ok Eeeh, quella tunica da dove l'hai presa? La, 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 la tunica Beh, allora, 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 posso spiegare Questa tunica viene da Ma non sarà mica No, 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 qualsiasi cosa tu stia pensando Non è così, bastatore, non è così Dov'è la mia tunica? Oh cavolo, è lo scemano! Scappa, bastatore! Cosa? Ma chi hai combinato, Arex? Posso spiegare, giuro! Tornate qui, maledetti! È tutto il giorno che vado in giro col sedere al vento per colpa vostra